diciamo che siccome siamo amici possiamo permetterci di dirglielo, evidentemente il cognome del presidente della regione porta un po' male, perché qui altro che Fontana, è venuto giù a catenelle proprio oggi, per cui abbiamo pensato di sostituire il pattinaggio su ghiaccio con uno spettacolo di nuoto sincronizzato, però abbiamo preferito invece rimandare non tanto l'inaugurazione della pista, che da tempo permettendo è attiva da domani, ma l'inaugurazione, lo spettacolo che era stato previsto è stato spostato a domenica 10 alle ore 10, facilissimo da ricordare. Questa è un po' una cerimonia conclusiva di tutto l'intervento di recupero. Questa sarà la terza o quarta volta che vengo a inaugurare qualcosa. Vuol dire che, no, non, secondo me non è l'ultimo, vedrai che inventerai qualcosa ancora. E devo dire che tutto quello che finora ho inaugurato è uno spazio più bello dell'altro. Continui a portare cose nuove che servono tanto alla città, io non posso che ringraziarti. Poi tu sapevi che alla piscina di Busto abbiamo grossi problemi e quindi hai subito pensato di mettere qua una piscina nuova, quindi io non posso che ringraziarti. No, a parte gli scherzi, bella, bella, veramente una grande bella pista, hai investito tanto e hai fatto bene, perché qua gli abitanti di Viaggia Giuliana saranno contenti. Se non hanno voglia di arrivare fino in centro Augusto, ci hanno qua due passi. Grazie Marco, quello che ti dico, fai le cose benissimo. Un'azione lungimirante, cioè una sala, anzi più sale, insomma, un insediamento, uno spazio cinematografico che peraltro è in relazione con le altre sale della città, e poi c'è questa bacheca di scambio libri che verrà in qualche modo collegata anche non solo alla biblioteca per il rifornimento a fronte delle numerose donazioni che noi riceviamo alla biblioteca civica e che spesso sono un po' in eccedenza, e quindi qui trovano certamente uno spazio ideale ancora più vicino ai cittadini, ma proprio sposa la filosofia di portare la cultura nei diversi ambiti della città, nei diversi quartieri.